Musica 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 Un altra poezie di Bruno Mancini Per dopo giuventù Musica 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 Non rubate la mia vita Fra menti di povere Nello sguardo Nel respiro Respiro Albicocca selvale Caduta dal ramo Spiacci con la zoglia Spiacci caldo Dov'era il pertuccio Del visci dov'era Rifugio E fu Non è così che mescoli i fronzoli Non è così che accogli i tuoi figli Da più ora a cappa la sciocca Ma sui fiori Musica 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 Municipale Musica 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 Per il suo sogno di dormire, da una buona vaca di dormire, a bambino, non è così che stessi la trappezza, non è così che abil Heritage, ma è così che si attrappi l'uomo. Grazie a tutti.